Datemi un cuore nuovo, scrivani dell'Eden, un cuore nuovo, ma che non sia un cuore qualunque, non un cuore d'asfalto, calpestato e grigio, né d'aria o fuligine, che non sia gli angeli a respirarlo o il vento ad imbattersi nei suoi vatici, che non sia un cuore di metallo o di fiamma. Bruciare come il sole vorrei solamente quando piango, non di legna, non ubriaco, datemi un cuore che sia di carne, umano e mortale, come l'amore, come innamorarsi. Grazie